Che è successo, mamma? Sono diventato stella nera. Mi hanno fatto male la capa. Sono a lutto. Mamma! Buonasera a tutti e forza Naples. La partita finisce 3-1 per Naples con la doppietta di Trilli Mertens, il gol del capitano Marek Hamsik e Nab Boan, Ben Boan. Voglio che grande prestazione di Trilli Mertens. Mamma mia, quando è in forma e la sua giornata è un mostro di Guaglione. Ma prima di parlarvi di questa partita vi volevo dire dell'altra partita dell'Inter che purtroppo voglio è un gioco buona, tengo stelle nera che mi oscurano tutte, sono a lutto, sto male, ci pigliate, tre pappette. Volevo parlarvi dell'Inter che praticamente ha perso 1-0 con il Tottenham. Il Tottenham raggiunge l'Inter a 7 punti, sicché Tottenham e Inter a 7 punti, il Barcellona a 13 e segue giù invece c'è il PSV Eindhoven a un punto che se ne va a casetta insieme al Stella Nera, che era la Stella Rossa, ma poi è diventata nera, nera come il carbone. Secondo me l'Inter si gioca tutta nella partita finale in casa con il PSV Eindhoven che è già qualificato. Anche il Tottenham gioca però a Barcellona, in casa del Barcellona, contro il Barcellona che è già qualificato, però a Barcellona, e secondo me sono positivo, l'Inter ce la farà passare. Secondo me l'Inter vince e il Tottenham o pareggia o perde. Mentre noi, anche su noi, sono molto fiducioso. Secondo me non riusciamo a vincere perché è un campo molto difficile, però secondo me si fa un bel punto, si pareggia là, sono fiducioso, scattarmi a capo come mi ha fatto la Stella Rossa, già caputo niente. Andremo a prendere il punto lì. Mentre lo Stella Rossa, che all'ultima partita col Paris Saint-Germain, anche quella sembra facile, però è tustarella, però secondo me vince il Paris Saint-Germain, passa. Alla fine sono fiducioso che tutte e quattro italiane andiamo all'ottavi, una bella partita, il Napoli mi è piaciuto tanto, cioè hanno giocato tutti bene, non ci vede niente, non compara solo annanzi. Praticamente buona prestazione da parte di Alan, Fabian Ruiz, il capitano Marek Hamsik, che tra l'altro ragazzi ha fatto anche gol, anche Koulibaly. Praticamente non mi è piaciuto Mario Rui nel Napoli, invece nello Stella Rossa il giocatore che mi ha impressionato di più è Benaboan, come cazzo si chiama, Benaboan, sì. E insomma il migliore del Napoli è di sicuro Mertens per la doppietta. Quando si trova in questa condizione Mertens è veramente un talento, il nostro Trilli. Invece come peggiore metto Mario Rui perché non mi è piaciuto la sua prestazione, non correva come di solito fa, era lento e si è fatto imbucare, colpa sua sul gol perché si è fatto imbucare da Nabuan, cioè tutta la difesa era salita. Invece il migliore dello Stella Rossa che è diventata nera è Nabuan, number one, che poi non è niente number one perché ha pigliato malamente stasera. Io come ho detto, sono fiducioso, spero che tutte e quattro, vabbè, alla Juve e alla Roma ormai già ci sono, ma sono sicuro che anche il Napoli e l'Inter raggiungeranno presto quelle altre due squadre. Lasciate un commento se vi è piaciuto questo video, un like, iscrivetevi al mio canale e mamma mia, sto proprio nera questa sera, sono al buio, sono una stella nera. Buonanotte a tutti, e forza Naples!
A cazzo sto pulsando per sto pancia che niente, a rossa,